10 semafro 5 4 3 2 1 Vai 20 destra 2 Lunga sporca 100 buchi Destra subito sinistra 1 Per dosso dritto Per sfiora destra 3 meno lunga In sinistra 2 Più alla casa 50 destri Destra 2 su dosso Poi apre sporca 50 Sfiora sinistra 2 90 Con destra Subito sinistra 1 90 scende 100 Destra 4 Meno corta In sinistra E destra 50 50 50 Sinistra 6 Molto lunga Attenzione alla casa 50 Stacca dosso dritto 30 destri Ritarda Destra 3 90 50 100 Sinistra 4 50 Destra 2 più Con sinistra 4 corta Per destra Per destra 3 più 2 tempi 100 sinistri Al palo sinistra 4 più 50 Attenzione sinistra 3 meno su dosso salto 50 Sinistra 6 2 tempi al palo 100 sinistri Attenzione alle piante Destra 1 90 50 50 Come prima Sfiora Destra 2 90 Per sinistra 2 lunga 50 Destra 6 100 Attenzione destra Subito sinistra 1 20 Destra 1 90 Tombino 50 Su dosso Destra 2 90 Forse sporca 100 Dosso dritto 50 Sinistra 1 90 Ripeto sinistra 1 90 Con sinistra 6 50 Al segnale sinistra 4 corta 50 Attenzione destra 4 meno su dosso 100 sinistri Alla casa attenzione compressione Destra e sinistra Dosso sinistro salto 100 Sinistra 3 90 Forse sfiora Per sinistra 4 su dosso 100 Inversione destra 1 Inversione destra 1 200 sinistri Sotto di 1 Alla casa sinistra 5 su dosso 100 destri Destra 4 corta 2 tempi 50 Destra 4 corta 2 tempi Attenzione Inversione sinistra 1 salto 50 50 50 buchi Destra 2 90 Sporca 50 Dossati Sfiora poco Sinistra 3 su dosso Per destra 2 Non tagliare Per destra 2 Non tagliare 30 Stai a sinistra Attenzione Cican 50 su dosso Subito destra In sinistra 4 più lunga Per destra 4 meno lunga Attenzione buco 50 Sinistra 3 più 50 su ponte Sinistra 1 90 In destra 2 Per sinistra 3 90 100 su dosso Destra 6 Meno 100 sinistri Su dosso 100 Attenzione Cican Entra a sinistra 100 destri Su dosso Subito destra 6 100 su dosso Al segnale Sinistra 6 100 Sinistra 1 90 Con sinistra 4 Con destra 4 Più lunga 100 Tornante destra Tornante destra Con sinistra 4 Lunga 50 Tornante sinistro 50 Destra 2 più 90 In sinistra 6 Lunga Vai vai che l'abbiamo finita Vai bravo Stefano Grandissimo Bravissimo Stefano 2 1 Per 1 3 8 11 10